ciao buongiorno a tutti oggi impariamo a fare una decorazione per l'albero di natale a forma di pupazzo di neve come questo sembra proprio neve perché fatta in cotone da appendere e in cotone anche dietro è molto semplice da realizzare lo possono fare anche i bambini allora ci servono dei dischetti di cotone di quelli per struccarsi due per ogni per ogni decorazione poi ci serve un cartoncino rotondo leggermente più piccolo dei nostri dischetti e dei ritagli di cartoncino arancio e nero per gli occhi la bocca il naso poi ci serve ancora una bucatrice un po di colla e un nastrino per appendere la nostra decorazione allora andiamo a fare un foro nel cartoncino e andiamo a infilare il cordoncino io l'ho usato sempre bianco sempre per stare in tinta con i colori del pupazzo facciamo un nodino per fare l'asolina per poi appenderlo ecco qua poi incolliamo il cartoncino rotondo al primo dischetto di cotone mettiamo un pochino di colla e applichiamo il cartoncino al centro poi ancora un po di colla sul cartoncino e mettiamo anche l'altro dischetto in modo da formare la testa del pupazzo di neve in questo modo quello si tiene un pochino schiacciato per far asciugare la colla intanto cominciamo a preparare gli occhi la bocca il naso la bocca la tagliamo da un cartoncino nero io l'ho preso proprio di recupero da una scatola dei gelati ecco in questo modo una cosa molto semplice tagliato a mano con la bucatrice facciamo due pallini neri sempre per gli occhi per il naso ritagliamo una carota dal cartoncino arancione andiamo a ritagliare a mano una forma che somigli ad una carotina ed ecco qua il naso da applicare anche queste parti le incolliamo con l'attaccatutto con un filo di attaccatutto al cotone si attaccano tranquillamente quindi è molto semplice stessa cosa per la bocca mi basta proprio un velo ecco qua e poi per ultimo il naso anche qui un velo di colla ve lo appiccichiamo ed ecco qui la nostra decorazione è pronta molto semplice e carina e leggera che sembra di neve ciao alla prossima ciao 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 ciao